Oh caldoni! No, mamma Mario! Stai mettendo la locca! Non c'è la locca! Non c'è la locca! E' una buona! Qual è l'esercito? Poi sono le poteche da portare! È troppo lontano! Stai ad otto! Quella lì è venuta a portare a domino! E' a domino, dopo per il fuoco! C'è anche già fame! Non c'è lì! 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 Carica la macchina Emanuele Non c'è lì! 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 E' domani che la sposti quella! Porta via la pianca A sinistra Vai, vai E non non è la pia Piano, piano, piano Vai, piano, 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 piano Piano Vai, vai Piano Piano, piano, piano Trendo a piano Porta via la manoca, wav, wav, sali Ecco me licendo non lo stoete Gira i noi ma, gira, oh, no? Venga, bambi Tocati portai, tu eh Vieni a porti, vieni, vieni, vieni a porti No, posta a te, no, va Vai, vai, vai Vai, vieni, vai, vai Vieni, vieni, vai, vai Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni